io e mia moglie ne teniamo sempre per mano. Ma se no ne pigliamo a tembolate. Io e mia moglie stessimo 20 anni felici. Poi lo incontriamo. Mia moglie dice sempre, sti mariti non capiscono mai lo sforzo che facciamo giorno dopo giorno. Comunque certo, lo sforzo di spendere il nostro stipendio. Se marito e moglie usassero insieme, la facciamo molto felice, fossero più frequenti. Ti conto come è fatta mia moglie? Gran femmina di casa, tutta amore. Si maritava per avere un cameriere e tenerlo a martello a tutte l'ore. È meglio travagliare in deperrere e avere 100.000 di torture. No, mia moglie non è timida, è presusa. Ci brilla ogni centimetro di casa. Non mette mai una cosa alla rinfusa. È una vegliata, poi, capace di spasa. E sogno sempre io per dire scusa. Una cosa mica tanta, te lasci casa. Di certo di sto fatto se ne abusa. Lavoriamo, confronto, e una cerasa. Ti conto sta cosa di mia moglie. I soldi che guadagno se li piglia. Mi tocca a mia di fare sempre imbrogli. Mi cercano le bagni a 1000 miglia. Picciotte me più dura delle scoglie, non c'ave punto donne si cattiglia. Sì. Voglio parlare Peppe dell'amore. Capire buono sto gran sentimento. Di come nasce, come poi si chiude. Di chi d'eterno, chi d'un momento. Voglio capire quando ti innamori, se solo la carezza dello vento o lo sbucciare delle vecchie giure, dello perchine d'una gioia e tormento. L'amore mette l'uomo a grande prova, lo porta in cielo oppure lo sotterra. Se non lo cerchi è Iddio che ti trova, è causa della pace e della guerra. Quando è che nasce è sensazione nuova, quando è che muore non sai che sfera. Sento un momento, muore e se rinnova. Se è che è eterno, fino a sottoterra. L'amore cancia, d'una gioia e batoste, mi pare che sto chi che giurisce. Trasiamoci più vivoli, più toste, scopriamo sto mistero che avvelisce. Perché st'amore che coltivi e imposti, a un certo punto arriva che finisce. Perché non esiste più l'amore vero. Questa società non lo insegna affatto. E tutte le valori ormai morero. Di questo spero che ne roniato. L'amore, la famiglia, ormai finero. Di troppe cose lì l'uomo sta addessato. Cario Roma è tutto lo son vero. E l'uomo c'ha un cuore tutto sfatto. Non parlo dell'amore in senso lato, ma che ti incucchia l'uomo e la donna. Di lui per chi si va all'avvocato dopo tant'anni di progetti e sonna. Sta società ci già sento stufato per soccugare allora la colonna. La situazione è troppo complicata. Non davano una base, è troppo piccola. La femmina vuole essere attentata, non ci interessa fare solo la ricca. La sua paura non vuole più negata, se no, come un aceto, o volo spicca. Sì.
Tagliatelo che bello schiffarato. Si legge lo giornale. Vuoi un caffè? Però lo rubinetto gliel'ha aggiustato e a maniglia si sfascia al re. Mi meritava chissà numelato. Ah, se tornasse 20 anni in re, auto che maritare. Quando mai? Che la mia vita è stato pene e guai. Che fiore! Tale che saporito! Dove è stato? E io ti aspetto con sogno a fanno e tocca bello, recialato, che parli con l'amici. A spesa quando? Sapirlo quanto volte ti aspettato e tu tranquillo e invece vai ferrando. Ma ora, sogno stanca ad aspettare. Camera davanti e un bevediare.